amore ma cosa significa quando una mano ti accarezza il volto ti fa girare la testa passi fatati sotto il cielo che canta è amore amore sublime parola adesso spiegami cosa significa sfugge come sabbia tra le mani brucia come il sole sulla pelle amore è dolore è piacere è dondolarsi contro il vento amore è saltare sul materasso ad acqua sentire vibrare la voce pronunciare un nome amore è lo sguardo che parla di te è il bacio sulle labbra che non si dimentica mai amore amore è saper stare in silenzio quando vorresti gridare amore è la voglia di tenersi per mano camminando a piedi nudi sulla sabbia bollente amore è lasciarsi bagnare dalla pioggia quando si ha l'ombrello amore è il tempo che si ferma quando guardo dentro ai tuoi occhi amore è non sentire il canto ruffiano che ti solletica il pensiero del tradimento amore è amore ma cosa significa amore è il bisbigliare tra la folla e sentirsi amore è trovarsi un giorno e riconoscersi amore è il bisognito amore è il bisognito amore è il bisognito amore